Trova me, trova me Fatti i cavoli tuoi Ora si che sei proprio bando Punto, cioè Agnese Vai Ma posso mettere due da due? Solo una Eh, una dentiera Finta vero? Finta, vabbè, ho capito Trova me, trova me Sì Guarda adesso Ma cosa sta succedendo? Eh niente, stiamo preparando Che c***o Niente Ok No, non mi fa schifo Quello che è È proprio a indovinare È la schiuma da barba? No, la schiuma da barba si scioglie un pochino di più Non capisco È la gelatina La gelatina va bene Schifo Sì È la schiuma da barba Vai Lindsay Voglio vederti qua Sì Una statuetta Ma io vado a sto punto Sì Tappa gli occhi, bella Non rubare, non guardare lo specchio Vai Già che ridi Non prometti bene Eh cosa da dire qualcosa? Un pezzo di tronco Un pezzo di tronco? Eh sì Non capivo Ok, un pezzo di tronco Dai le mie scarpe Vai Lindsay Ma che è niente? Dove l'hai messo? È questo? Questa è uova? Sono troppo forte, mi dispiace Perché ridi? Fatti i cavoli tuoi Ecco già che ti sei sbagliato con le mani Cos'è? Cos'è? Al tatto, che cosa ti sembra? Non capisco Dai schiaccia bene A fumo? Brava Opa Chi è più brava? Pensa te La mano di Lindsay Ma sei un dinosauro Davvero? Dai Troppo brava Ma cos'era l'ultima? Io voglio la rivincita Ce n'avete un'altra? Una parrucca? Una parrucca? Una parrucca? È una maschera? È una maschera? È una maschera di Halloween? Di carnevale? Di... Di un leone? Di un animale? Ma è un animale? Tigre? Zebra? Non lo sto capace È la mia maschera Scimmia Scimmia, gorilla Vai mettetela Ora sì che sei proprio bello Vabbè è stato bello partecipare Brava alla prossima Per buon fare Per buon fare difficile La cosa sarà solo La mia maschera Il nobante è a tante Ma è un cos'era Guardare la macchera La mia maestran La mia per la mia maestram Il nobante è un cos'era Il nobante è un cos'era